La guerra di Putin in Ucraina rischia di riattivare le tensioni sopite ma non spente nei Balcani, dove è iniziata una corsa al riarmo. Il conflitto sta condizionando la difficile ripresa economica della Grecia. Atene è stata teatro di manifestazioni contro il carovita. La Moldavia, nazione che confina con l'Ucraina, sta registrando il ritorno dei propri immigrati, persone che tornano con nuovi mestieri. La Macedonia del Nord, una nazione giovane che per rinascere punta anche sul turismo di qualità e sull'offerta enogastronomica. E l'amore anche ha bisogno di riposo. Lo scrittore sloveno Drago Jančar racconta amori travolti dalle passioni della storia del Novecento. La guerra in Ucraina sta costringendo tutta l'Europa a rivedere le proprie strutture militari. Nell'area ex jugoslava il conflitto ha intensificato una corsa al riarmo, iniziata però ben prima dell'aggressione di Putin all'Ucraina. A comprare nuove armi sono soprattutto Serbia e Croazia. Nelle cancellerie europee molti temono che questa corsa al riarmo periferica sia il preludio di una ripresa del conflitto congelato per l'intervento della NATO. Laris Geiser, politologo e analista, spiega però che il riarmo dei Balcani va letto nel quadro del confronto tra Mosca e Washington. Il riarmo di Croazia e Serbia è il mantenimento del bilanciamento dei poteri che sia Washington e Mosca vorrebbero nei Balcani. Quello che forse potrebbe cambiare completamente l'equilibrio regionale è una novità prima inesistente, cioè l'armare un Stato, che in verità è un protettorato internazionale che non esiste, come la Bosnia-Herzegovina, la quale riceverà nei prossimi mesi e anni nuovi carri armati americani e nuovi sistemi di fuoco americani. Questo è un cambio di passo decisamente diverso nella geopolitica balcanica. Ha fatto scalpore la notizia che la Cina ha fornito alla Serbia i nuovi sistemi antiaerei HQ-22 presentati in una parata a Belgrado. Recentemente il governo serbo aveva già comprato armi dalla Russia. Mosca aveva addirittura donato a Belgrado 2 caccia MiG-29 usati. Bruxelles teme che il conflitto ucraino e il riarmo nei Balcani possano destabilizzare nazioni fragili come la Macedonia, il Montenegro, il Kosovo e la Bosnia ed Erzegovina. Una delle possibilità, la polveriera balcanica è rimasta polveriera balcanica anche dopo il crollo della Jugoslavia, è mantenuta come polveriera dalle grandi potenze per essere usata alla bisogna. Ovviamente è uno dei scenari, è uno scenario che nessuno desidera, ma è molto facile ovviamente innescare in un scenario regionale che in verità è complementare a quello ucraino una crisi. Chi potrebbe innescare questa crisi? Nessuno, speriamo. Potrebbero innescarlo ovviamente le grandi potenze, anche non volendo, cioè lasciando che gli attori regionali, come potrebbero essere attori in Bosnia e Erzegovina ad esempio, facciano una propria politica e sostanzialmente diano delle conseguenze inaspettate. Gli occhi di tutti sono puntati sui tentativi del leader serbo-bosniaco Dodik di destabilizzare il governo centrale della Bosnia e Erzegovina e di avviare una riunificazione con la Serbia. Aspirazioni redentiste gradite da Putin, a cui Bruxelles ha risposto aumentando il numero dei soldati impegnati nella missione di pace EUFOR. Intanto, in Montenegro il governo pro-serbo e pro-russo è stato sostituito da un esecutivo guidato dal liberale Dritan Abazovic, una risposta alla crisi ucraina. L'Occidente, che stava cercando di destabilizzare il governo troppo pro-russo e troppo pro-serbo esistente in Montenegro, ha deciso che è il momento di formare un governo di minoranza nel quale siedono tutte le minoranze nazionali del Montenegro per dargli un mandato di preparare le nuove elezioni fra un anno. Si vedrà a quel punto ovviamente quali sono gli equilibri politici di questo piccolo paese balcanico membro della NATO. Nel bilancio della Croazia per le spese militari è previsto €1 miliardo. Zadovoljstvo mi je da još jednom mogu pozdraviti mog prijatelja, francuskog predsjednika Emmanuela Macrona. Zagabria ha siglato un accordo con la Francia per la fornitura di 12 caccia Rafale. Gli Stati Uniti stanno già fornendo elicotteri e cingolati usati.
La notte del 10 marzo un drone partito dall'Ucraina ha sorvolato i cieli della Romania e dell'Ungheria per poi schiantarsi in un parco di Zagabria. Non è chiaro se il drone sia stato lanciato dagli ucraini che poi avrebbero perso il controllo del velivolo o dai russi che hanno voluto dare un avvertimento alla NATO. Ogni giorno diventa sempre più dura. Protestiamo perché gli operai non riescono a sopravvivere. Tutto va per il verso sbagliato, in nome della guerra, del profitto e dei prezzi sempre più alti che affliggono i lavoratori. Inflazione, costo della vita, crisi energetica. I mostri che aleggiano sull'Europa, se possibile, fanno ancora più paura in paesi che di recente hanno conosciuto pesanti crisi economiche e sociali, come la Grecia, solo da pochi anni affrancatasi dalla decennale libertà vigilata imposta dalla Troika a seguito del prestito concesso per ripianare un debito pubblico di 350 miliardi di euro. Oggi l'inflazione ha raggiunto il livello più alto degli ultimi 27 anni. È il paese europeo che registra l'aumento maggiore dei prezzi di elettricità, gas e prodotti alimentari, con i rincari trasferiti sui consumatori e l'austerità riapparsa a condizionare la vita dei greci. Devo tagliare ovunque. È la stessa sensazione che abbiamo vissuto in casa durante la crisi del 2008. L'unica differenza è che ora devo farlo da sola. A volte faccio lavori qua e là, solo per guadagnare 40 euro. Abbastanza per sollevare la mia famiglia dalle spese. Quei 40 euro aiutano. Να βγάλουν 40 τίποτα έτσι αν με παίρνουν. Γιατί ακόμη και αυτό είναι σημαντικό, ας πούμε. I rincari per l'elettricità sfiorano l'80%, mais e olio alimentare sono aumentati del 60% nei 2 mesi successivi al conflitto in Ucraina. Manolis è costretto ad aumentare i prezzi del suo ristorante ad Atene. Dobbiamo aumentare i prezzi del 10, forse del 15%. È così difficile, non puoi mettere un prezzo troppo alto perché poi perdi clienti. Per vulnerabili e classe media il governo ha stanziato quasi 2 miliardi di euro e da maggio il salario minimo è aumentato di 50 euro al mese, il secondo incremento da gennaio che fa segnare un più 9,7% rispetto al 2021. Penso sia molto utile alla luce della situazione e degli aumenti generali. Spero che venga dato e che ce ne siano altri. Aiuterà sicuramente, tutto è in aumento ma i salari rimangono gli stessi, quindi qualsiasi aiuto è benvenuto. Come nel resto d'Europa, anche la Grecia cerca strade alternative per emanciparsi dalla dipendenza russa, da cui importa il 40% del suo fabbisogno energetico, aumentando la produzione nazionale di carbone e quella di gas liquefatto, con nuove strutture di stoccaggio, sfruttando in prospettiva i giacimenti offshore nel Mar Ionio e al largo di Creta. Tutto sarà più chiaro però alla fine del prossimo anno, quando saranno completate le esplorazioni nella parte occidentale del paese. Kyriakos Mitsotakis, primo ministro greco, tiene a precisare. Questo è un nuovo percorso, non ci distoglie in alcun modo dagli obiettivi a lungo termine di riduzione delle emissioni di anidride carbonica. È semplicemente un percorso alternativo per raggiungere lo stesso obiettivo ed è un percorso alternativo imposto dalla realtà. Ma il governo ellenico insegue progetti a più lungo termine, con la vicina Bulgaria già fornitrice di energia attraverso la centrale nucleare di Kozloduy. Il governo di Atene a febbraio ha avviato accordi per la costruzione di una nuova centrale sul territorio bulgaro che verrà utilizzata dalla Grecia con un contratto di 20 anni. Terra di emigrazione la Moldavia, l'Italia, la meta principale con la più grossa comunità all'estero, ma da alcuni anni il flusso di questa diaspora che coinvolge il 45% della popolazione dà anche segni di inversione. Galia Sagin, dopo 14 anni in Italia, è tornata e ora è membro del Parlamento. Ho fatto la donna delle pulizie, ho fatto la badante
Così, non ho fatto alcun lavoro, diciamo così, più elevato o più conforme alla mia laurea, per esempio. Sono laureata in giornalismo. La passione per la politica di Šašin è coincisa con il nuovo corso della Moldavia, guidata ora da un governo e da una presidente filo-europea, Maia Sandu. Nel 2016 noi abbiamo subito un'ingiustizia enorme quando, grazie alle frodi, ci hanno rubato le elezioni presidenziali e quindi mi sono iscritta nel partito e ho cominciato la mia attività politica così. Nonostante il suo nuovo ruolo di rilievo, l'impegno in patria, Šašin non dimentica gli anni trascorsi nel nostro paese. Ho sentito l'accoglienza degli italiani tantissimo, non ho mai provato disagio oppure maltrattamenti o trattamenti di superiorità e per questo sono grata al popolo italiano. Šašin è adesso un punto di riferimento per i suoi elettori all'estero, in Italia, con i quali si incontra spesso. Torno volentieri. Nel tempo non escludo di tornare a fare gli stessi lavori umili anche quali li ho fatti, non mi vergognerei affatto perché un lavoro onesto è un lavoro onesto. Chi invece negli anni trascorsi in Italia ha svolto un lavoro qualificante è Ludmila Furtuna, 17 anni nel nostro paese con il marito, dove è diventata medico rianimatore. Il nostro percorso di vita è stato come andare in Italia a fare un po' di soldi dopo tornare a casa. Ludmila ha deciso di riportare la propria esperienza in Moldavia. Lei, specializzata in terapia del dolore, ha reinvestito i suoi guadagni per fondare un ambulatorio unico nel paese. Avendo tutte queste esperienze ho deciso di fare anche qui a Chișinău un ambulatorio di terapia antalgica proprio per la terapia del dolore, perché purtroppo ci sono tantissime persone che soffrono di dolore cronico e loro pensano che così deve essere, che ormai se c'è dolore non c'è cura, invece delle cure ci sono. Anche Ludmila però non ha reciso i legami con l'Italia, ci mostra sul suo telefonino le foto dei bambini, pazienti oncologici, che è riuscita a far arrivare in Italia per essere sottoposti a terapia del dolore e del materiale medico, arrivato invece in Moldavia. Con l'associazione siamo riusciti fino ad oggi, dal 2013, a mandare qui in Moldavia 9 ambulanze, insieme sono state donate da assistenze pubbliche di Parma, di Colorno, Colecchio, Felino, tutti, Parma e provincia di Parma. Tanta ancora la strada da fare nella sanità moldava, dice Ludmila, tanto il lavoro per le persone come lei. Sono 30 anni che ha la Moldavia da quando un paese indipendente, ma purtroppo sono persi tanti anni, perché purtroppo abbiamo avuto dei governi che non si dedicavano totalmente al popolo. Ma io spero con la nostra iniziativa di portare qui, come in Italia, una legge nazionale, di trattare quel dolore su tutto il territorio nazionale. Lutto nel mondo dello sport. A Graz, in Austria, è morto Ivica Osim, calciatore e ultimo commissario tecnico della nazionale jugoslava. Aveva 81 anni. Dopo una brillante carriera da calciatore, iniziata nel Željezničar di Sarajevo e finita in Francia, nel 1990 guidò la nazionale jugoslava fino ai quarti di finale dei mondiali in Italia, dove perse ai rigori contro l'Argentina. Sarajevo, la sua città natale, lo ha ricordato, illuminando con la sua immagine la biblioteca. Benvenuti nella California dei Balcani. Kavadarci, a metà strada tra Skopje e Salonicco, è il centro urbano più grande della regione di Tikves, una zona ricca di vigneti. Qui si producono vini eccellenti, rossi, rosati e bianchi. 100-150 milioni litri godišnjo. In questa vigna produciamo 100.000 litri di vino all'anno. Abbiamo 4 vitigni regionali e 4 internazionali. Cantine di charme, aziende curate nei minimi particolari, un punto a favore del comparto turistico del paese che da alcuni anni punta su una diversificazione dell'offerta. Il 2019 è stato l'anno migliore di sempre per il nostro turismo, con 3 milioni di pernottamenti e 400 milioni di dollari netti di reddito. Nel frattempo è cresciuta la consapevolezza di dover puntare su un tipo di turismo alternativo e attivo che faccia del nostro paese una destinazione interessante dal punto di vista della sostenibilità ambientale.
Dalla capitale Skopje, Kavadarci dista solo un'ora di auto. L'autostrada è moderna e scorrevole. Ciò che colpisce è l'ambiente incontaminato di questa regione, situata nella parte centrale della Macedonia del Nord. Al di là del calo fisiologico dovuto alle restrizioni per il Covid, il paese non ha subito una flessione significativa delle presenze. Nel 2020 non abbiamo avuto un grande calo di presenza, dato che il nostro non è un paese da turismo di massa. Siamo piuttosto una destinazione alternativa, dove si incoraggia la permanenza nei luoghi più che gli spostamenti. Durante la pandemia abbiamo puntato su altro, grazie ai parchi nazionali e alle zone ecologiche verdi. Per noi dunque la pandemia è stata più che altro un'opportunità per dare impulso a un'offerta alternativa. E tra le offerte ci sono appunto i tour enogastronomici, da una sola giornata o da più giorni se si vuole pernottare nelle dimore che sorgono all'interno delle aziende, dove i vini possono essere degustati insieme a cibi tradizionali. Con 150 milioni di litri prodotti ogni anno, l'economia del vino è in forte crescita nella Macedonia del Nord. Dal 2011 fino al 2019, prima della pandemia, abbiamo avuto una crescita del 7% fino al 14%. Difficile prevedere gli obiettivi, ma credo che entro il 2022 potremo tornare ai numeri del 2018 ed entro il 2023 ai numeri del 2019. Le aziende enologiche puntano a incrementare le esportazioni, oggi quasi tutte orientate sull'Europa occidentale, verso Estremo Oriente e Stati Uniti, ed anche i tour operator sembrano guardare ad altri mercati. Al di là del Covid, anche il turismo appare sempre più in linea con gli eventi politici. Drago Jančar non ha chiuso i conti con la storia, anzi, nell'ultimo libro torna alla fine della Seconda Guerra Mondiale, nella sua Maribor, tra sloveni tedeschi che appoggiano il regime nazista e condannano i concittadini e partigiani che giustiziano amici e fratelli perché traditori veri o presunti. Eppure fioriscono amori, si salvano vite, anche se sono vite di criminali. Si legge poesia. Da un verso di Byron il titolo della versione italiana pubblicata dalla Nave di Teseo, e l'amore anche ha bisogno di riposo. Ma tutto, ci dice Jančar, che incontriamo a Trieste durante una presentazione, parte da una foto ritrovata qualche anno fa, che è anche la copertina. L'immagine mostra una veduta cittadina, gente che passa e che conversa. Sembra una pastorale urbana, ma c'è un particolare verso il margine destro, l'uniforme di un soldato tedesco, l'uniforme delle SS. Una delle due ragazze al centro nota l'ufficiale, si volta a guardarlo. Ecco, il libro ha preso forma da questo. Soldati, non solo ufficiali nazisti e magari con sangue sloveno come uno dei protagonisti, ma anche le vicende di una città di confine e una storia d'amore. Ho voluto interrogarmi sulla possibilità che esista l'amore in tempo di guerra. Maribor, città meticcia, intreccio di lingue e di rivendicazioni. È anche un romanzo sui passaggi identitari, su questa sorta di liquidità che si manifesta nelle zone di confine. Potrebbe essere ambientato in qualsiasi città multietnica come Trieste o Danzica, luoghi in cui la convivenza è serena per secoli, poi all'improvviso esplode un odio terribile. Drago Jančar è lo scrittore sloveno più premiato e tradotto all'estero. C'è una ragione se il suo nome viene pronunciato spesso quando si parla di candidature al Nobel. È tra coloro che hanno saputo raccontare meglio il delirio della storia, nell'attimo in cui il particolare diventa universale. La letteratura, dice, sa essere più persuasiva della storiografia, proprio perché non vuole convincere nessuno. Quando scrivo non devo dimostrare una tesi, devo essere i miei personaggi e credere a tutti, siano essi nazisti o partigiani. È piaciuto anche in Germania questo suo libro. Il doppio punto di vista è un contesto in cui non ci sono gli assolutamente buoni e gli assolutamente cattivi, ha interessato molto.
Un tempo era un tabù raccontare, per esempio, i crimini commessi dai partigiani. Su questo ho dovuto documentarmi, anche se diversi episodi li conoscevo da tempo. Così come ho svolto ricerche sulle basi pseudoscientifiche delle teorie razziali naziste e sulla prostituzione nei lager, che è davvero poco nota. Per il resto, il romanzo è sgorgato in modo spontaneo, seguendo i protagonisti. Da un altro libro di Jančar, Stanotte l'ho vista, è stato intanto tratto uno spettacolo teatrale in cui gli attori recitano in 3 lingue. Questo è merito del regista, Janez Pipan. Lui dice che è un romanzo scritto per il palcoscenico. Io aggiungo solo che lo spettacolo è coprodotto da 4 teatri di 4 paesi, dura 4 ore e tiene gli spettatori incollati alle poltrone. Pretreseni in ganjani.